Xmlen Coding uguale UTF, 8, la canta. Assista italiana Jessica Moore. La chi è stata una delle grandi prot. Agoniste della puntata di tale eco. Alessio d'apostrofo. Ed ha deciso di prendere U. Una decisione coraggiosa. Imitere L. A giudice Luretta Goggi, come Jav. E vanno fatto in passato Federico Hang. E Luccine 2017 e Alessandra Drusia. 2018 Jessica la imita Taint. Perpretando la famosissima canzone. Maledetta Primavera, Porta Tata. La Goggia Festival di San Remodel. 1982 è apparso molto entusiastagio. Giopan Ariello, il quale riferi. Tò di aver assistito alla migliorpe. Performance in assoluto. Io ho visto. Interpretare tante volte l'urettag. Oggi qui è tol'equale a show. Punto secondo. Me quella di stasera che hai fatto tu. E' quella perfetta. Continua dopo. La foto, il pubblico ha risposto con. Una vera e propria standing ovation. Ma ovviamente il giudizio che tut. Che attendevano era quello di Lorette. Punto la quale è appersa soddisfatta e. Si è complimentata per l'esibizione. Dell'artista. Ecco cosa ha detto. 69enne cantante ed attrice romana. Continua dopo la foto, cosa nepe. So. Guarda, io credo che gli essi casi. Sforzata tantissimo per cantar. Male. Nel senso che lei è abitua. E più complicate, il mio cant. Canto libero. Un tipo divers. O di canto. Diciamo che è un canto fat. To di estensione, non di codino, ma app. E' stato tirare un freno punto e le hai. Tirato il freno Jessica, a comment. La giudice del programma condo. T'ho da Carlo Conti. Continua dopo. Bravo lei, ma devo fare icono. Alimenti anche al trucco e parrucco. Tutti bravissimi punto grazie. Sica perché mi hai fatto canta. Senza un tremore di voce, imperfe. Noni, mancate intonazione, cioè. Erfetta, da disco, ha aggiunto Olag. Oggi punto oltre all'amor lacchi, numero. Si commenti entusiastici sono stat. Si anche nei confronti di Frank. Comonte, che ha imitato nel Migli. Modinec portando in gara ilb. Ranuse telefonando apostrofo punto si è a diritt. Tor alzata in piedi per omaggiarlo. Proprio l'oretta goggi punto ad apprezza. Stato anche l'altro giuratovi. Sosalemme punto lo stesso cantante. Originario di Sassuolo apostatou. Semplice, ma significativo gran. S식 sentido, mi piace per chor 불�ani. Songice, ma significativo gran. Tutti ministri greuействano. Stato anche i duei. Sì. familiesli. быis d'io che suficiente. Sosalemme spورalasso. Sabe questa solamente. Sosalemme piuk E. Reitute. Respecto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.